Buonasera a tutti, siamo in compagnia delle squadre Blue Note Café e Silvestri Giros. La seconda partita di questo pomeriggio si è conclusa con un punteggio di 8-3 per il Blue Note Café. Li faccio presentare. Alviri. Capitano. Passaro. Pier Matteo. Faccio presentare anche gli avversari. L'Angella. Lorenzo Cavasso. Edoardo Sorrentino. Allora ragazzi, qualcuno di voi ha segnato? Io sì, Ugo. Tu impossibile. A chi lo dedichiamo? A mia mamma che mi segue sempre. Tu pure hai segnato? Scusami. Un assist, vabbè, chi dedichiamo l'assist? A mia mamma. Giusto per non farti dedicare la sconfitta. Sei gullo però, gli posso dedicare? Tutti quelli che hai preso, no, penso pari. Finiamo domani. Allora, anche questa squadra piena di gol, doppietta di Alvieri. Un gol di Passaro, doppietta di Vermatteo. Un gol di Formisano. Un gol di Sanzullo e un autogol anche. Voglio la rimana con la sola. No, non è autogol, è gol di E gol di gol di Cozzolino. Faccio presentare anche l'ultimo arrivato. Giorgio Spina. In arte Vincenzo Cozzolino. Tu ti sei presentato? Antonio. È gol mio quello, non è autogol. Scusami, è gol suo. A chi lo dedichiamo? Detto a Sandokan, che è mio padre. A chi? Sandokan. Luca, la tua doppietta? E dico un gol alla ragazza con cui condivido questo braccialetto. È la seconda, rete alla squadra. Alla squadra che finalmente ha trovato i punti che meritava per tanti mesi. Io dedico il mio quasi gol a Sonia. Grazie, che onore. Tu? Lo dedico innanzitutto a Claudio, che ha creduto in me e mi ha fatto tornare dopo 4 mesi. Alla mamma di Enzo, che è sempre lei. No, alle mani. La mia ragazza e a Renato che mi ha prestato il completino. Ok, tu? Una è la mia amica e una mammina. Enzo, sì, ti faccio presentare lo stesso? Sì, io Zinno, voglio dedicare il mio gol a Raffaele Napolano. Va bene, il gol che non ha fatto. A Edoardo Sorrentino. Va bene. Ragazzi, forza Ciro Zinno. Va bene, andate negli spogliatoi, tu saluta. Che schifo. No, smettetela, per cortesia. Saluta, mi piacere Enzo, che si sia arrabbiato. Va bene ragazzi, io vi saluto. Ci vediamo il prossimo weekend. Speriamo un'altra vittoria. Va bene, vi porterò fortuna. Ciao.